Siamo affacciati a una delle tre grandi finestre che danno luce, ora sala di lettura e già albergo grande della scuola dei Picai. La finestra dà su un campo San Fantin, che è uno dei campi più popolati di Venezia. A San Fantin ci si arriva da 6 accessi, 6 calli che portano a Campo San Fantin dalla direzione di Rialto, di San Marco, di Campo Sant'Angelo, di Santo Stefano, di Santa Maria Zubenigo. Quindi è veramente un posto dove si intrecciano molte direzioni di passaggio qua tra veneziani e anche tra turisti, naturalmente nei loro percorsi assolutamente, come usa Venezia, pedonali. Alle mie spalle c'è l'edificio della chiesa di San Fantin, che è stato completato nel 1564, 2 anni dopo l'incendio della prima fabbrica della scuola dei Picai. È una costruzione molto severa, fatta da Antonio Scarpagnino, che presenta come particolarità il fatto che sia visitabile e percorribile lungo 3 lati, la facciata e i 2 lati, sia della navata sinistra sia della navata destra. Dalla conclusione della facciata di Andrea Vittoria qui alla scuola dei Picai, cioè nel 1592, abbiamo invece la erezione, 200 anni dopo, l'erezione della facciata del Teatro La Fenice. La facciata del Teatro La Fenice presenta naturalmente uno degli stilemi neoclassici del periodo neoclassico, opera di Gian Antonio Selva, è preceduta da una grande scalinata che appunto serviva per accogliere il pubblico che accorreva a vedere gli spettacoli del teatro. Questa ondata neoclassica a Venezia è un'ondata che si poi espande a tanti altri edifici, basti pensare alle procuratie, alla napoleonica, al decoro delle procuratie nuove in piazza San Marco, a tanti palazzi veneziani che allora assumono un aspetto neoclassico con decorazioni a pittura, e anche l'Ateneo Veneto assume queste nuove caratteristiche del gusto neoclassico. Nel 1797 finisce la Repubblica, finisce anche la scuola dei Picai, come tutte quante le altre scuole di devozione a Venezia, però a partire dal 1812 con decreto napoleonico viene assegnata la sede della ex scuola dei Picai a questa istituzione, Ateneo Veneto, che doveva raccogliere le migliori menti, le migliori intellettuali che nelle scienze e nelle arti primeggiavano a Venezia. Va ricordato che a Venezia allora non esisteva l'università era a vantaggio assolutamente solamente della città di Padova, però proprio con questo decreto napoleonico si voleva riconoscere il ruolo culturale di Venezia sia con l'istituzione dell'Ateneo Veneto sia con l'istituzione dell'Istituto Veneto di Scienze, Lettere ed Arte. A partire da allora queste sale, che avevano visto solamente il decoro di immagini sacre e che erano frequentate dai confratelli che avevano questo vestito nero incappucciato che ricordavano la morte, vengono invece frequentate da studiosi, da artisti che naturalmente vogliono anch'essi avere la loro celebrazione, e cioè si incomincia proprio anche da questa sala ad avere la celebrazione non tanto più religiosa, non tanto più di iconografia religiosa, ma la celebrazione di uomini che si erano distinti nel campo delle scienze e delle arti. Leggo
quello che racconta nei suoi diari Emanuele Antonio Cicogna, il grande erudito veneziano, anch'esso socio dell'Ateneo Veneto. 1840, 16 agosto, ore 8 antimeridiane, un fulmine diede fuoco al plafone della già scuola di San Fantino, ora Veneto Ateneo. Si riparò più che si è potuto, ma per il guasto di qualche quadro, ma per quella maledetta voglia di rimodernare il tutto, da ciò prese motivo di levare tutto il quadro che era nel soffitto e di levare tutti i quadri laterali che vi erano attorno, la gran sala, rappresentanti fatti della vita di San Gerolomo, e intonocare di bianco tutte le pareti e il soffitto stesso, riducendo quelle a marmorino, queste a finte ducali. Un altro incendio purtroppo va ricordato, ed è quello che nel 1996, proprio da questo balcone, alcuni soci hanno potuto vedere il disastro molto da vicino che stava devastando il nostro Teatro La Fenice e che ha rischiato anche di rovinare l'Ateneo Veneto. Il 12 gennaio del 1812 inaugura ufficialmente l'Ateneo Veneto, con la fusione di 2 accademie letterarie e anche una di medicina. Chiaramente anche gli interni della scuola di San Fantin subiscono degli interventi che vedranno gli inizi, proprio i primi decenni dell'Ottocento, degli interventi anche abbastanza interessanti. Una serie di monumenti di personalità fondamentali nella storia di questo nuovo Ateneo adorneranno le sale, come questa dove ci troviamo ora, e cioè la già sala dell'Albergo Grande e ora diventata con il nuovo istituto appunto dell'Ateneo Veneto sala lettura, 2 monumenti fondamentali. Uno è quello che verrà realizzato nel 1844 in onore di uno dei personaggi più importanti della fondazione dell'Ateneo Veneto, il medico bergamasco Francesco Aglietti, il quale aveva avuto anche il grande privilegio di riuscire a mantenere questa sede come quella fondamentale, quella giusta proprio per l'Ateneo Veneto. E un altro monumento che è quello di Francesco Paiola, un altro medico. Aglietti ebbe un ruolo importantissimo all'interno del nuovo Ateneo, era già membro all'Accademia di Medicina e ancora in vita ebbe la ventura di essere ritratto da uno dei più promettenti artisti della scuola di scultura che derivava da Canova. Luigi Ferrari, figlio di Bartolomeo Ferrari, riuscì a modellare in Creta mentre lui era ancora vivo, morirà nel 1843, sarà modellato il volto del medico che a detta generale era somigliantissimo. Nel 1944, per sottoscrizione dei soci dell'Ateneo, verrà realizzato da appunto Luigi Ferrari questo bellissimo monumento di chiave neoclassica che vede la figura del proprio busto del medico issato su un rocco, con ai piedi il simbolo dell'Ateneo Veneto, e cioè il leone accasciato con la civetta e il mondo, addossato al quale un genio sta scrivendo il nome di Aglietti. Al lato la figura di Igea, la dea della medicina e dell'igiene. Una figura estremamente importante perché anche in un'epoca di peste e di problemi di colera, Aglietti riuscì a stimolare anche gli altri medici ad operare in situazioni particolarmente difficili. E l'Ateneo era riuscito a glorificare e a immortalare con un altro splendido monumento realizzato invece da Luigi Zandomenichi, un altro allievo dell'Accademia di Belle Arti, un altro importante allievo di Canova che operava a Venezia, con un altro bellissimo monumento di chiave prettamente neoclassica, dove il genio della morte piange ai piedi del busto in profilo del medico, a lato la figura del gallo, simbolo della medicina. Bartolomeo Bongiovanni invece è l'autore del tondo che rappresenta
il volto in profilo di Antonio Diedo, segretario a perpetuo dell'Accademia di Belle Arti e socio dell'Ateneo Veneto, figura importantissima nella storia della cultura veneziana che ancora merita per certi aspetti di essere profondamente studiato. All'inizio del secondo decennio un incendio divampato all'interno dello stabile rovina irreparabilmente una tela importante di Palma il Giovane che decorava il soffitto della sala lettura, ormai così chiamata. E nel 1824 viene chiamato il più importante decoratore, ornatista, docente dell'Accademia di Ornato a progettare un nuovo soffitto in economia che venisse a sostituire il danno. Giuseppe Borsato disegna e progetta un soffitto a cassettoni in chiave tardo-manierista, cercando di avvicinarsi al gusto di tutto lo stabile, e però farà eseguire ad un giovane chiamato Pigozzo, un brillante evidentemente discepolo dell'Accademia, questo intervento ad affresco, che purtroppo nel 1975 è andato scialbato in occasione di una serie di interventi all'interno dell'edificio. Abbiamo per fortuna la fotografia datata agli inizi proprio del Novecento che mostra una veduta della sala con ancora la decorazione di questo affresco che sappiamo essere ancora sotto le scialbature. La sala lettura aveva bisogno di tavoli per essere utilizzata come luogo di studio e due meravigliosi tavoli di gusto veneziano datati attorno al terzo decennio dell'Ottocento vennero realizzati ispirandosi alla cattedra che era stata realizzata nel 1818 per Leopoldo Cicognara, il presidente dell'Accademia. Teste leonine realizzate in marmo, gambe a sciabola in legno di ciliegio, sono due straordinari pezzi di ebanisteria veneziana che testimoniano l'altissimo livello raggiunto dai mobilieri anche durante l'Ottocento. Nel Novecento un'altra coppia di tavoli verrà copiata a creare un perfetto equilibrio all'interno della sala. Conclude degnamente l'arredo ottocentesco di questa sala una straordinaria biblioteca in legno del Settecento, dono della vedova del primo sindaco di Venezia, Giustinian, che è caratterizzata in altezza dai corni dogali, simboli anche della famiglia.